100 destra 3 in sinistra meno in sinistra meno subito destra 2 che chiude in sinistra meno meno torna meno meno torna in destra meno indosso sinistra 3 50 destra meno indosso sinistra 2 subito destra 2 in sinistra meno lunga e chiude 2 la pianta in fondo qua destra 2 attenzione inferno subito tornante sinistro per destra 2 e torna destra 2 e torna in sinistra 3 subito sinistra 2 torna e chiude subito sinistra 2 torna e chiude destra 2 e chiude in sinistra meno meno in destra sinistra 3 dosso in destra meno dosso in destra meno per sinistra meno meno torna destra meno sinistra meno meno torna destra meno per destra 3 stai largo 50 dosso in sinistra meno qua attenzione sinistra 3 che è lì al palo sinistra 3 attenzione col ghiaccio 50 occhio qua dosso in sinistra meno meno molta attenzione 50 sinistra 5 50 attenzione ghiaccio destra meno 50 destra meno chiude 50 destra meno chiude subito sinistra meno sinistra meno meno e torna dosso in destra meno 50 50 destra meno attenzione scivola in sinistra meno attenzione ghiaccio in destra meno torna lunga lunga sinistra meno indosso lunga e chiude subito sinistra meno subito destra meno e lunga dosso lunga e chiude sinistra meno subito destra meno lunga qua in destra meno dosso in sinistra meno meno attenzione 50 sinistra meno lunga si si 50 destra meno lunga e chiude destra meno lunga e chiude attenzione qua in sinistra meno simbola eh in destra meno dosso in destra meno dosso in destra meno meno in sinistra meno in sinistra meno in sinistra meno alto alto occhio qua destra 3 sinistra 5 100 al cartello sinistra meno meno in sinistra meno in sinistra meno meno attenzione attenzione 50 destra meno terra in sinistra meno scivola subito destra meno meno subito destra meno meno qua per sinistra meno al cartello qua destra meno attenzione attenzione in sinistra meno ovviamente in destra meno lunga addosso in sinistra meno meno addosso in sinistra meno meno qua subito destra meno lunga destra meno lunga per sinistra meno attenzione ghiaccio in destra meno Dosso in sinistra meno meno chiude Sinistra meno meno chiude Subito destra due chiude interno Chiude attenzione interno 50 con Dossi Sinistra meno meno chiude 50 sinistra in destra meno meno chiude Meno meno chiude 50 destra meno meno torna e buona Subito sinistra meno meno chiude buona 100 sinistra in destra due torna Destra due torna Subito sinistra due chiude attenzione ghiaccio Sinistra tre Dosso in destra meno attenzione Destra meno attenzione Per destra sinistra meno attenzione Destra sinistra meno Per destra meno Subito sinistra meno Destra due torna e lunga Sì sinistra due torna e lunga 50 Destra meno meno In destra due Ok? Vai Ok